Da che la fotografia mi guardava essa, Michelina di Cesare, la brigantessa, femmina bella, zista e innamorata, con le cioce a ripieri ma ben armata. Quando funchette d'anno ce ne stavano mi tanti, dei vieci nostri chiamati briganti. Capò briganti ce funchè erano chiamati perché strani strani erano sordati perché la guerra è un mare di tempo fa che quando ancora ce ne stesse da contare la femmina nostra che era Michelina si è ritrovata in mezzo a sta ruina a doggio messia guerra chiamata. La guerra la fece e ci è murata sordata. Quando essa, come volete brutta ciotta, rattucchette pure i cipri alla morte, mani a quella peggio mala gente, venuta da cento dove a farne cento. Sette anni sono passati, sette anni di guerre scoppettati, montagna, paura, fame e freddo, e questo mondo che si faceva scritto. Scortava la via e l'aria scortava. Lo tempo attraverso si è ruotata. 30 agosto 1868, una sera che era già quasi notte. Come succede spesso, rende questo mondo triste, giù da nata vota, se vennetta a Cristo. Chi fa paziente non dico con Ponzio pilato, una povera femmina, un muretto torturata. Quando la gente là non si scappa, quando è tanno e sceglie sempre sceglie sempre a Barabba. Lui orna presa, a Piazza Emigiana, quattro morti che erano stati cristiani, rammendonellano un terra per mostra. Una di queste era Michelina di Cesare nostra, miurandutta e accesa malamente, senza manco di scordità a padre alla gente. Tant'anni che si vede dietro sul passato. Questa funghetta l'amore di una bella successa.